Grazie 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 Guarda la carica sul portiere Grande Grande gol, bravo E' la carica Filippo ma non l'ha vista E' la carica quello lì E' la carica 3-1, pazienza Una pappa non succede a tutti Anche il Serie A Palla questa Bella la palla Prima ha preso la palla Via dentro Via dentro Viva la palla Bravo Che è con, che è con Che è con Viva la salla Chiara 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 Sto bene anche con i primi, noi siamo sette, come se fosse un leone più o meno. Dai, su, due minuti mentone, su. Non mi faccio, dai giusto. Eh? Cos'è? Perché? Dai, ragazzi, deve stare lì. Dai, ragazzi! Concentrati, dai, concentrati, dai! Porta la roba di forte, là! Dai, Cimo, eh! Pure! Abbasso, lei, abbasso! Cirati, cirati! Cirati! Sei morti, sei morti! Dai, sì, dai, un passo! Si, sta! Robi! Qua! Qua! Vai e tira! bravo Simo guarda Roby guarda Roby ecco Roby esce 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 uno largo corcia corcia bravo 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 da bravo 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 dai vengli Buona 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 giusto giusto Qua qua Bravo Fulvio Volo Volo Portala meno portala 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 Volo Portala meno portala portala 2 2 Sì Vai 2 Sì Sì non so le tante Qua non c'è tutta l'Italia Non c'è tutta l'Italia Non c'è tutta l'Italia Non c'è tutta l'Italia E qua l'avevi tro addosso Dai Ale Dai Ale Dai cazzo che lo fai Basta Tu Davide Sì Ok ottimo Quattro a due bravi dai Così Botta risposta Arbitro Prego prego Dai dai concentrati quattro a due E' già stata rimediata da qua Succede a migliore dai Concentrati Filippo Concentrati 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 Grazie a tutti. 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 Capitano. Grazie a tutti. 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 Se ci scompiamo, va! Pepe Alpi! Tirati a te! Vai Marco! Porta Simo! Ma come vuoi? Ci fermiamo, giochiamo! Vai ragazzi, dai! Un nove! Mettila giù! Mettila giù! Bravo! Vedi! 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 13 inch Vedi! Vedi! 16! 16, 16, 16, 16, 16, sì, mancano 16 minuti. Sì, tutti dentro. Grandi, bravi, 5-2, bravi, bravi ragazzi. Vieni, vieni, vieni. Arbitro. Marco, adesso tu hai sinistra, ok? Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Marco, stai vicino all'olio. Non hai fatto niente, eh? Portiere, ci sei? Vai dietro, vai dietro, vai dietro. a tutti. Allora, dove andai? Dove vai, Stefano? Vieni, dove andai? Spesso, adesso… No, neanche… Tu ce le lo… Vai, vai, vai. Vai a pressione, vai a pressione. Guardici i passaggi, eh? Guarda Stefano! Guarda Stefano! Dai, dai. Stai, vai. Guarda Stefano, vai. Guarda, guarda, guarda. Guarda, giocala! Si. Sì, ancora! Buon meglio! Sto attaccato lui! C'è carissimi della prova, eh! No! E ci sono in mezzo! Vai, vai! Gioca, gioca! Non facciamo, ragazzi! Non facciamo! No, che uomini, eh! Semmelo, semmelo, semmelo! Aspettalo! Abbassati un po'! Su, metà, su, metà, su, metà! Dai a lei, dai a lei! Dai a lei! Sì, bravo! Faccio l'uomo, se vuoi! Buono, vai! Vai, vai, vai! Deciso! Bene, bene, bene! Bravo! Concentrati bene, eh! Atchettelo! Ti ha due tessere! Bravina! A un manino! Angolo! Atchettro! Atchettro, cambio! E lui! Luiz, se vai! E giaccio! A un manino! Sì, raga! Buon seguito l'azione! Ok, ok! E lì si va! Vabbè, ma le mani! Sì! Sì! Gocando, tocando, tocando. Dai! Dai lo asso! Dai, semmo. Dai, semmo. Tranquillo, dentro. Suo vedo? Vieni qua, figlio. Gioicate tranquillo! Sali, sedi, sedi! Sì, sedi! La sinistra! Ma la prossima! Dai dai dai! dai dai vedete lo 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 li fischi continuamente non ho mai fischiato un pallo vai quando c'ero l'affolo vai bene va bene come per ogni flukua come per ogni flukua come per gli spinguti sulla punta Il Marienzo è l'ultimo e... No, perché siamo in tre di tre... Tre! No, non c'è... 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 Chi sei il portiere? Sì! Guardati troppo, Giacci! Vado a scurrare sempre! Vai! Occhio alto! Vai! Calmi, calm, calmi, calmi... Calmi, calmi! Tutto saw! Occhio! C'è una posizione. Sette! Sì, un bel vittorio. Occhio, occhio, occhio! Occhio in fondo! Fuori! Tranquillo, tranquillo, tranquillo. Guarda lui! Guarda lui! Guarda lui! Guarda Marco! Bravi ragazzi! Bravi, sei tu, bravi! Dai ragazzi, eh! Dai! Cambio Arbic! Dai ragazzi, dai, dai! Ultimo scorso, dai! Dai ragazzi! Occhio! Dai ragazzi, dai, dai! Vai, vai! Buono, vai, vai! Sì, sì, se vuoi! Bello! Vai grandi! Sette due! Bravi, bravi, bravi ragazzi! Dai ragazzi, dai! Dai, bravi, bravi! Dai ragazzi, dai! Dai ragazzi, dai, continuiamo così, dai! Andiamo, andiamo, andiamo! Concentrati bene, che non è finita la partita, eh! Dai in posta, andiamo! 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 Bravo Filippo! Andiamo! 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 Sì, si tirano per spazio. Bene. Va bene, va bene, va bene. Ma non hai giusto. Girati bene, ottimo nel fondo. Sì, prendi la conala. Torna Simo. Vai Simo, dai, ultimo sforzo. Simo, dai che manca un minuto. Ok. Vabbè, 7-3. Dai Simo, dai Simo. Sto bravo. Sette. Sette. Non si vengono, non si vengono. Simo! Sì, che c'è lì. Dai! Vieni, vieni! Tiega, tiega, tiega! Cazzo, qua! Mi bello! Torna, torna, torna! Bellissimo! Stiamo! Fuori! Fuori esci, esci! Dai, ragazzi, dai! Non voglio cambiare di concentrazione! No, salite, ragazzi! Salite, salite! Salite, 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 salite! Stai, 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 stai! Stai, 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 stai! Facciamo andare! Sì, eh! Eh, perché... Pensavo bene, scusami! Eh, perché... Scusami! Va bene, va bene! Scusami! Scusami il violo! Scusami il palo! Vengolo! Laterale, dai! Mi vai per su! L'hai vista dove è uscita? Io, io sì! Scusami! Scusami! Scusami il palo! Ok. Scusami! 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 Scusami il palo! Mi vai, mi vai! Scusami, mi vai per su! Guarda Marco, guarda Marco! Stete alti, stete alti! Vieni, vieni, stai, dai! Ehi! 1, 1, 4, 1! Calma, calma! Vai con me, Alfa! Vai, gioca! Brava, rai! Torniamo, torniamo, torniamo! Lo caccio! Vieni, due! Testo, vai, risposta! Vai, vai! Va bene, va bene! Al micro, al micro! Ecco qui! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.